Salve a tutti gente e benvenuti in questo nuovo video. E oggi vi spiegherò come fare la versione del computer. Basterà avere MCP Master, andare su Basic Modifications e poi fare questo. Dovete attivarlo. L'applicazione è questa. Ok, ci vediamo nel prossimo video. Tapos nag-busy sila. Ano ba, diba? Okay, habang ko pati natin yung toothbrush.